YouTube finalmente ha deciso di pagarmi. Pagarmi significa che la collaborazione con YouTube, la partnership con YouTube è partita. È partita vuol dire che finalmente il canale ha raggiunto 1000 iscritti. È stato un po' un'agonia arrivare a 1000 iscritti, effettivamente perché la fidelizzazione del canale è molto bassa, seppur le visualizzazioni sono veramente molto alte. Adesso ho possibilità di finanziare i miei progetti grazie ai soldi che arrivano da YouTube, stiamo parlando di circa 20 euro al mese e la prima cosa che volevo fare per l'appunto è quello di istituire una serie di vlog dove, data anche la qualità del video perché lo sto facendo con la telecamera frontale del cellulare, parlo di ciò che faccio all'interno del mio laboratorio e tutti gli extra, tutto ciò che intercorre tra un progetto e l'altro, sul perché lo faccio e altre motivazioni varie. Oggi con questo primo piccolo vlog voglio farvi un regalo, voglio fare un regalo ai 1000 iscritti e se non siete iscritti iscrivetevi. Voglio farvi un regalo dove praticamente mi prendo 10 minuti per farvi fare un tour del mio laboratorio. Il tour del mio laboratorio è molto semplice come struttura. Voi vedete sostanzialmente quasi sempre, perdonatemi, questa visuale di qui. Dove abbiamo praticamente quindi il tornio con i suoi attrezzi, dove abbiamo praticamente la parete attrezzata, un tavolino, la 2131 qua dietro, la 2112, che infatti tra poco devo fare un video praticamente, ma voi lo vedrete probabilmente già prima di questo video di qui, il video tra l'altro in alto eventualmente. Parete attrezzata pure di qui, qua c'è la porta. Girando, cosa che non faccio mai durante le inquadrature, quindi girando, possiamo vedere. Intanto qui sopra tutti gli attrezzi, li metto lì dentro, ho fatto praticamente delle piccole loggette e le infilo lì dentro. Qua sotto c'è la saldatrice, una saldatrice Tigmig, ho fatto anche il video di questa, della recensione di questa. Da questa parte è una delle pareti che più che altro voglio modificare prima di tutto. Intanto c'è da dire che in progetto c'è di andare a modificare tutta la stanza, con tutto intendo questa parte di qui e questa parte di qua pure, che è la parte magazzino, a parte le luci che vedete qui, sono due softbox che mi permettono di migliorare la luce quando faccio i video. Questa parte di laboratorio di qua dietro è un poco confusionaria, infatti se vedete qua sopra anche funge praticamente da magazzino, non faccio tantissime cose con questo schedario, effettivamente mi servirebbe più spazio e il progetto è di strutturare praticamente tutto il laboratorio in futuro prossimo, speriamo entro quest'estate, e come vedete in questa foto. La foto è scomparsa, perfetto. Il fatto è un altro. Il problema principale è che cambiare così tanto il mio laboratorio, non è facile, vuole molto tempo. Ma la prima cosa che devo fare è indubbiamente cambiare questo tavolino, perché già avevo progettato un mega tavolo multifunzione dove poter inserire all'interno degli attrezzi e fortunatamente l'ho progettato con Fusion 360 e il fatto stesso di averlo progettato mi ha permesso di realizzarlo virtualmente e una volta che è stato realizzato virtualmente ho potuto comprendere le sue limitazioni e tutto ciò che ne deriva, ovvero il fatto che effettivamente quel tavolo non mi serviva. Ma il video non è su questo, sul tavolo, è su un tour, intanto, per farvi entrare all'interno del mio laboratorio, soprattutto a coloro che non sono mai stati qua dentro, in modo tale da poter capire quali sono le cianfrusaglie, qual è il casino che tengo qua dentro. Quindi, piccola particolarità che vado subito a farvi vedere è questa. Questa è la bombola di argon che ripetutamente lascio aperta perché quando finisco di saldare mi dimentico di chiudere e quindi perdo il gas. Già la seconda volta che si scarica quasi definitivamente e ho stampato praticamente con la stampante 3D questo pezzettino di qua che accende questa luce quando viene levato dalla bombola e una volta rimesso sulla bombola io lo levo poco a poco per evitare di doverlo scappucciare e rincappucciare tutto, spegne di nuovo questa luce. Questa luce qui è una luce fortissima rossa, dà un fastidio tremendo e infatti è impossibile praticamente andarsene qua dentro senza vederla. Ma passiamo a un'altra stanza, ci muoviamo dentro un'altra stanza, questa di qui
che adesso vedete è la stanza praticamente magazzino. Intanto da questa parte ci sono un paio di poster, qua sotto c'è la Browning, il progetto della Browning che volevo completare, una panca per allenarsi, la M249, questi sono fucili da soft air, quindi non sono pericolosi, sparano pallini di plastica, non fanno niente e ogni tanto ci giocavo, adesso un po' di meno. Fucili da soft air, questo qua è un fucile di tutto il legno che ho costruito io, metal detector, questa qua serve per fare gli allenamenti di trazione e cose varie, ma ho smesso di farlo. Poi i progetti vecchi, altre attrezzature da soft air, sempre all'interno della stanza ci sono un paio di progettini che hanno un po' di storia alle spalle. La nave è la Santissima Trinidad della De Agostini, costo eccessivo per quello che si ha, era un kit praticamente pronto e ancora devo finirla. Vi faccio vedere un po' più da vicino, ma il fatto è uno, ho poco tempo, con l'università ho avuto poco tempo, sono stati 7 anni di poco tempo e ogni piccola mini scaletta grossa così impiega più di un'ora per essere prodotta e quindi realmente non ce la facevo, non ce la facevo con i tempi. Ma passiamo, a parte la mannaia qua dietro, questo sarà un altro progetto di restauro comunque. Qua dentro non c'è più tantissimo da dire, altre cose sono le bottiglie per imbottigliare la birra che produco, il canale Instagram si chiama Zipe Home Brewery, e sono là sotto, devo lavarle, pulirle, sterilizzarle, cose varie. Passiamo avanti. In questa stanza di qua c'è un magazzino dove tiene mia madre le cose, inutile che lo guardate. Qua dentro c'è un bagnetto di servizio, serve più che altro. Mi sono divertito una notte di insonnia a dipingere lo scaldabagno, mensoline, niente, serve soltanto come appoggio. Adesso vi sto per fare vedere l'altra stanza del mio laboratorio, è questa di qui. E al momento spero non si intuisca, qua ci sono un paio di bacheca dove tengo i bicchieri. Il fatto è uno, in questa stanza in questo momento c'è molto freddo, stiamo parlando di circa, avete già capito cosa c'è qua dietro, circa 8 gradi fuori dalla stanza, non ci sono riscaldamenti su questo piano. E purtroppo qui dentro io tengo il mio computer, il computer è fisso, non si può spostare e l'unica soluzione che ho trovato è montare una tenda degli scout, in realtà è un gazebo degli scout, in modo tale da poter mantenere all'interno il calore. Stiamo parlando di passare dalla cubatura di una stanza che è circa 5x4 x 3,20 a 3x3 x 2,5, che non sono nemmeno 22 metri cubi mi pare. Entriamo qua dentro dove c'è il computer che probabilmente in un altro vlog vi farò vedere, ne parlerò un po' meglio. Devo ringraziare Damaso, il mio amico Damaso, per avermi permesso di realizzarlo, più che altro. E la particolarità principale di questo computer è che, a parte avere il doppio schermo, è che non ha case, vediamo se si vede così, non ha case, ma tutta la parte elettronica è infilata qua dentro la scrivania. Va bene, ma non dobbiamo parlare di computer, passiamo avanti. Uscendo dall'altra parte della cupola qua del coso, troviamo la stampante 3D. Stampante 3D che mi sta dando davvero tante soddisfazioni. È una Anet A6, sì, A6, è costata circa 200 euro, non avevo il tempo di aspettare che mi arrivasse dalla Cina, me la sono fatta spedire velocemente con Amazon. Più un centinaio di euro di upgrade, infatti l'ho messa in questi lac dell'Ikea praticamente. Niente, stampo in continuazione, stampo soprattutto miniature sotto commissione. Qua c'è un piccolo Groot, qua c'è una sorta di cavaliere senza nome mi sembra, qua un monaco e qua uno con una doppia ascia che ho stampato qualche 4 volte perché si rompeva in continuazione. Oltre a questo parliamo un pochettino di cosa si vede da questa parte, qualche hobby, quindi chitarra e tastiera. Sono scarso qui e scarso qua in entrambi i casi, però mi piace ogni tanto strimpellare qualche cosa, si può fare. Non sono un musicista. Da questa parte c'è un cucinino che funge da magazzino, ma è inutile inoltrarci maggiormente lì.
Ok, bene, quindi per questo vlog siamo arrivati alla fine. Grazie di avermi accompagnato in questo giro all'interno del mio laboratorio, spero vi sia piaciuto. Inutile che vi ricordo di iscrivervi al mio canale perché soprattutto questo video è dedicato a coloro che sono iscritti al mio canale. Grazie proprio a questo tipo di video avete la possibilità di vedere cosa farò in futuro, quali saranno i nuovi progetti. Uno dei progetti come tanti sarà questo, da questa parte, dov'è qui? Sono due parabole, spero di trasformarle prima o poi in uno scudo di Capitan America. È un progetto molto lungo, con tecniche che ancora non ho utilizzato, quindi saldatura a TIG e cose varie, e che impiega tanto tempo, giustamente tempo che non ho. Grazie di avermi visto fino alla fine, e potete trovare qui qualche nuovo video, e da questa parte potete iscrivervi anche al mio canale. Ciao, alla prossima!